Ciao ragazzi, eccoci qui oggi per l'unboxing dell'Apple Wireless Keyboard. Oggi sono qui in compagnia del mio amico Andrea Ciao ragazzi. e cominciamo subito con Allora, l'unboxing. sulla scatola troviamo prima di tutto le informazioni sui requisiti di sistema. Ho un iPad con iOS, il sistema iOS, oppure con il Mac, con il software Mac. Allora, procediamo. Allora, nei vari lati della scatola troviamo il logo Apple e la scritta Wireless Keyboard. Allora, procediamo con l'unboxing. Allora, andiamo ad aprire lo scatolo dove, aprendo, troviamo subito frontalmente la tastiera wireless. Questa tastiera è davvero... Eccezionale ragazzi, soprattutto perché è molto sottile, veloce all'utilizzo e wireless, cioè senza cavi. Sì, è davvero eccezionale perché è molto semplice da utilizzare, è piccola e molto portatile. Allora, procediamo. Leviamo la plastica subito, poi, come potete vedere, è possibile cambiare le pile per l'utilizzo. Potrete anche comprare al costo di 29 € il battery charger della Apple, cioè con 6 pile ricaricabili e la batteria. Poi troviamo le informazioni su questa tastiera, però andiamo a vedere meglio la tastiera. Allora, sul retro presenta il logo Apple e lo slot, il logo Apple. Poi ai lati troviamo il tasto di accensione, come potete vedere è davvero molto sottile. Poi sull'altro lato troviamo lo slot per rimuovere le pile o inserire. Poi andiamo a vedere meglio come si accende. Basta premere il tasto lateralmente, il tasto power, si accenderà una luce a LED che poi si fermerà e vi dirà quando sarà l'ora. Concludiamo questo video. Concludiamo questo video, oggi ci salutiamo e ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao a tutti dal nostro canale.